Oggi vi porto una mappa che è un corridoio infinito, l'ho giocata con fuorbo e vi faccio questa breve intro all'inizio della partita perché se no non si capisce un cazzo, infatti già avevamo provato a fare un tentativo che però era finito veramente veramente male quindi speriamo questa volta di riuscire a finire la mappa, vi lascio al video, ma prima vi ricordo di iscrivervi e di lasciare like Ok ragazzi, oggi siamo su una mappa che già abbiamo provato, già ci sta facendo incazzare non poco Ma il fuorbo è fortissimo! È un cazzafa infinito, diciamo che cazzafa infinito è la definizione giusta, è una mappa con un corridoio infinito con mille porte che costano quanto la media delle porte nelle mappe di hero e stiamo bestemmiando la mezz'ora, non riusciamo a completarla, ho deciso di ricominciare il video perché fare un video dove urlo e basta diciamo che, oh, oh, non ha senso Sì, dobbiamo essere più calmi, più chill come abbiamo fatto prima Sì, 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 sì Calmi, tanto è un gioco, ricordiamo che questo è un gioco, non stiamo uccendo persone vere Questo è un gioco, assolutamente, peccato Questo è un gioco, questo è un gioco, peccato, non stiamo uccendo persone vere Mi dissocio, mi dissocio Il gioco, bene nel gioco Ci dissociamo da questa gente, noi? Assolutamente, io non so di chi stai parlando Oh, oh, buono Ok, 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 ho entrato dentro Ho entrato dentro? Sì, sì, oh, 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 è il titolo del tuo video porno Non credo Mi sfugge come cosa, sinceramente, signor fuorbo No, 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 si fidi Si fidi da? Minchia pure Entra! Non entra! Non penso proprio che entrate De brutti bastardelli No, sono entrati Sono entrati, Forvo Forvo, se spalita, stai più danno Giusto così, perdita No, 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 onestamente non mi sembra Non lo voglio sapere Non lo voglio sapere, anche perché a me non mi interessa Colpi infiniti, Forvo Ah, è qua, non entra, eh No, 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 no Disse Forvo, mentre aveva lo zombie già entrato Paolo, Paolo, Dieroide, ma Ok, Forvo, è il momento di andare Ho aperto Bravo Il titolo del tuo video porno ho aperto Questi sono importanti Forvo, ti ricordo quello che ti ho detto prima Siamo qua dentro Siamo qua dentro, ragazzi, siamo qui dentro Perfetto, qua c'è il Quick Revive Qua c'è il Deadshot Daiquiri E ci abbiamo anche l'Helkar 9, ok E io ho preso L'Helkar 9, sì L'Helkar abbrese qua Ok, il calabrese, sì Perfetto, tiro le granate Dai, dai, Forvo, Forvo Non tirare, non tirare Falli tutti, Forvo Falli secchi, tigre Sono la tigre Ah, non penso che entrate Brutti bastardi Ho aperto la prossima Ho aperto, ho aperto, ho aperto Ci abbiamo un'arma forte Buono, buono, ci abbiamo Cazzo, cazzo, cazzo Spara, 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 spara Eh, ho capito, se te ne vai a fanculo Eh, ho dovuto prendere quella là Te l'ha più conveniente di tutti Ah, sì, sì, sì C'era l'offerta Eh, prendi due, pachi tre Spara, Lello, spara, spara Non mi chiamare più Lello Forvo, sono finite le munizioni Eh, cazzo Questo non ci voleva, eh Oh, quei bastardelli Eh, quello, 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 quello Coprimi Vai, perfetto, easy Meno male che mi sono coperto da solo E l'ho preso io Se no a quest'ora tu Avevi già l'immorto Avevi già l'immorto, sì Sì, sì, sì Proprio quello Ho aperto la prossima Questo non fa punti, sto coso Sì, fa punti Boh, almeno 10 punti, 20 punti Mi fa botta Finito, eh, funito le munizioni C'è di fare attenzione Ricaricato Ci sono l'emmo Cazzo, me l'ho proprio adesso Che ho pagato Vabbè, vabbè, tanto le consumi Vai, valla a prendere, valla a prendere Perfetto Ho aperto ancora Ho attivato anche la cosa La cosa La cosa, sì, sì Il titolo del tuo videoporno Ha tanti titoli Ho aperto ancora più dietro Ho preso il WMP È una hit, è una hit Prendi il WMP Appena finisco questa Buone, buone, quelle Buone, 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 buone Eh, mi dà che non penso proprio adesso Eh, non pensi Ma tu non pensi mai No, no Non penso proprio Tu non pensi mai, Forvo Dai, dai, che questa si completa Questa si completa Tra l'altro Se la completiamo Assolutamente Ragazzi, dovete entrare nel Discord No, sono un coglione Entrare nel Discord Anche perché così A meno potete trovare qualcuno Per poter giocare insieme Ricordiamo che Paolo giocava tutte le serie Con voi Riuscite ad aprire Oh Cazzo, c'hai gli spasmi No, c'è uno zoppo Oh, è un'arma, cazzo Ok, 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 ok Ok, con la speedcola Io ho preso la speedcola Beh, una hit Dai, bellissima Facilissima Purissima Levissima Durissima Sì, sì Quella lì Ah, non penso proprio Che entra dei brutti strozzi C'è della mamma Che fa le pompe Poverini Guarda che è un lavoro normalissimo Giusto È un lavoro retribuito Come tutti gli altri Esatto E non lo insultare Perché tra un po' Mi sa che mi tocca aprire I roly fans Figo Vai Paolo Questa la mappa Ormai la conosciamo Io direi anche Che è troppo semplice Forvo, non parlare Troppo semplice Stiamo vincendo ragazzi Forvo, non esagerare A parlare Ah, bro Cilla Cilla Ok, ok, perfetto Dai Non è che mi dice Che sta speedcola Ho detto pure Che l'ho presa No, no, no Nel video poi lo risentirò E ti dirò Che sei un mulo Ok, ok Vediamo che c'è più avanti Il jug Quanto costa la prossima porta Aspetta che ora vedo 5.000 Oh, ma in due È molto più semplice Te l'ho detto, bro Te l'ho detto Bam, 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 bam Ho avverto la porta dopo C'è il bastardo a terra Quanto costa quella dopo? Non lo so Sempre 5.000 Sempre 5.000 Fammi fare a me Fammi fare a me Fammi fare a me Vabbè, fateli, fateli Ci sono abbastanza zombie per tutti Te lo assicuro No, no, non ti preoccupare, bro Ma che è sta musichetta? Non lo so Vada, vada Ma che è qualcosa dietro? Eh... A posto 5.000 anche la prossima, sì A posto Avanziamo, avanziamo Non avanzare Oltre gli zombie che sono ancora vivi È una pessima idea, porvo Io voglio avanzare Porvo è una pessima idea Avanzeremo Te dell'Olimpo Eh, io sto andando indietro Perché mi devo prendere le munizioni? Oh, cazzo, ho finito pure io Beh, devi guardare Però quando finisce le munizioni, porvo Realmente? Eh sì Lo sapevo L'ho visto, però lo sapevi Vai, vai Tu continua a tenere che le munizioni infinite Io apro Apro qua Anche la prossima Poi c'è la double tap La double tap è un must È una hit, è una hit Sono hit importanti Eh, lì ci sono le munizioni davanti Aspetta, non le prendere Vabbè, tanto abbiamo il caricatore carico Caricatore carico Oh, bella Bella se beccamo Vai, vai, vai No, forvo Non ti metti dietro Li mandiamoli dietro Una cosa devi fare Non metterti dietro di me Ma io voglio mettermi dietro di te Vabbè, forvo Però non mi puoi molestare così in video poi Io ho le prove È il tiro del tuo video porno Ma anche il mio video porno Forvo, stai dentro il buco, per favore Non mi piace il buco Ok, io apro Vado a prendere la double tap Prendo pure la stamina Perché cazzo non è freddo Infino di nuovo Perfetto Posso arrivare? Ah, di nuovo sono indietro i bastardi? No, non possono spawnare indietro Nel senso, stanno indietro, indietro Capito? Ah, capito, capito Cioè, stanno indietro Nel senso davanti Sì, sì, sì Nel senso anteriore, destro Capito? Il lato passeggero sulla moto Porvo, sai cosa? Ci dimmi Vado ad aprire, vado ad aprire C'è il coso Il widow's vine dopo Il widow's vine è un must Eh, vado ad aprire Aperto Aperto Ok, vado a prendere il widow's vine Quanto costa? 4.000, come al solito Che cazzo ne so Non so forte come te, Paolo Non si tratta di essere forte Dai, bro, forte, smettila Oh, ma ti posso dire che Mi sta piacendo la situa Basta Non è che tanto male Dottor cazzo Basta, cambio arma Vaffanculo Che coglioni Fra, non stare vicino agli zombie Che tiravano il widow's vine Deve essere una specie di sicurezza Ma vaffanculo tu della sicurezza Quando hai finito di spruzzare cromosomi Io sto aprendo dietro Ah, c'è la La tombstone C'è davanti A posto Vado ad aprire ancora Poi ogni tanto potresti aprire anche tu Visto che hai 19.000 punti, però Oh, ti sto tenendo il fronte Ti ho capito Posso tenere pure io Mentre tu apri 14 porte Mi sono arrivato alla fine Ma sappi che gli zombie adesso spawnono pure qua dentro Come sei arrivato alla fine? Ah, vabbè, quasi Il problema è le armi dopo Al muro non ci sono Cioè, sono finite le armi? Eh, sembra Cioè, noi dobbiamo stare tutto il tempo con quei Madonna Scusa, come spawnono? Dove sto cazzo spawnono? Prima ero andato avanti e spawnono dietro E fu così che siamo morti Mi sa che quando qualcuno è troppo dietro Si attivano gli spawn dietro Cazzo, sono finite le armi Porca cazzozza Va bene, io sto andando ad aprire Arrivo Perché? C'ho un blocco dietro? Perché ho un blocco dietro? Attento, ti spawnono sottipieni quando sono andato dietro Ah, che cazzo Hai visto? Siamo troppo dietro Ho un problemino Ok, ok Ma fa culo Appena compro le munizioni io Eh, lo so, pure io Ma tanto le finisci in un attimo Paolo, se ti metti in mezzo Non riesco a sparare Mettili tutto a sinistra, tipo Stai in mezzo poi, becco te Paolo, vado a prendere tutto dietro, eh Allora, aspetta, ricarica Cioè, mi fa l'ultima scaricata delle armi E poi ricarico tutto Prendi per due, prendi per due Vai, vai, vai Ad aprire ora Vai ad aprire ora Cassa Cassa Ok Ti spawnono dietro Fra, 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 fra Io sono nella merda Fatti una cassa E tienili Un cazzo Vai, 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 vai Faccio una cassa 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 Tieni lì Ammo infinite Ammo infinite Ci penso io Ho trovato la spingarda Con l'ammo infinite È easy Ok, a posto No, per sbaglio Ho preso il mio dick Ops Ok, qua c'è l'Elzat a muro Aspetta Dove cazzo è? Paolo, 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 Paolo Paolo, Paolo, Paolo Paolo, Paolo Paolo, Paolo Ma non vanno Continuo Tutto sulla destra Ok, aspetta Prego da prendere l'Elzat pure Oh, ok Con l'Elzat è molto meglio Ora si ragiona Guarda che cazzo di differenza Ma non c'è una Wonder Weapon? Evidentemente no Cioè, spara dritta E cazzo di arma, eh Che cosa? L'entart? C'è la cammella Spara dritta Spara dritta L'ambre? Oia Sì, è una bombastardo Cioè, io sto fermo Tutto in testa Oh, oh Ma qua c'è ancora Qui continua ancora Porco, due palomo Ma me lo vuoi di che spawnano? Forvo Forvo, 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 forvo Forvo, attenzione dietro Ho aperto una porta E continua ancora Ci sono tutti i perk Quindi fregatene di tutto Oddio Ma qua come cazzo Dove cazzo andiamo? Cioè No, non funzionano Sì, funzionano Come non funzionano i perk? Cazzo, prima Non so dove cazzo Cioè, dove portino Sti corridoi No, ma di qua continua Oh no 10.000 Oh no, forvo Ah, per il paga punch Lo vedo col vulture aid Ok, forvo È abnorme sta mappa 22 giga di mappa Ecco perché 22 giga E di là dove si va? Di qua c'è l'uscita Vediamo quanto costa l'endgame 80.000 80.000 l'endgame Allora, faccio io Ok, vado a vedere se là c'è il paga punch Vai, vai Perché gli zombie non iniziano Cioè, iniziano a non morire più Eh, direi Ok, sì Qua c'è il paga punch Ma è abnorme senza senso questa mappa Dove? Qui dove sono io Perché non ti trovo più in mappa Ok, ti trovo Mi hai visto Ok, gli zombie non muoiono più Però c'è abbastanza spazio per girare entrambi Che cazzo è? Dai, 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 dai Forvo, ci siamo Devi fare 80.000 punti Sono pronto A posto Falli tu perché io con Elemental Pop Purtroppo non posso C'ho troppi effetti Escono tutti quanti i corridoi Io ho paga punch L'hambra Ah, vai La sledgehammer Guarda, guarda che bello Eh, guarda, ti do una cosa bella A mio infinite Oddio, uso la spingarda Lo sai che non sto in cominciando a ammazzare Anche con l'arma paga panciata? Eh, sì Lo vedo anch'io Ma siamo solo a round 13 Questa è la cosa che mi spaventa Sì, sì, sì Per fortuna io ho Elemental Pop Però allo stesso tempo Non è una fortuna Perché non riesco a fare punti 22 giga di spazio aperto enorme Senza senso Ma è grandissima Oh, cazzo Siamo già Siamo arrivati al 14 È impossibile Forse io riesco a farmi Forse addirittura prima Ma io non trovo più zombie Eh, perché stanno spawnando qua Dove? Porco due Non ce l'ho più La posichetta sotto fondo Che dovrò levare nel video Perché altrimenti Tu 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 Sai cosa? Quelli non uccidiamo Quelli con l'arma Ah, no, c'erano tutti l'armatura Oh, l'è Grande form Easy win Sai quali non uccidiamo? Nessuno Ah, io sto a metà Volevo a finire le munizioni Questo è un problema Non ci sono neanche più Scendono le munizioni Dovresti tornare nel corridoio là Perché c'erano le munizioni Eh, palle Ma dovresti No, non te le dirà le munizioni Se ripago anche No, che palle Forvo sembra che non hai mai Gioco da più Senti, io non è che ci gioco Tutti quanti i giorni Come te Cioè No, non ci gioco tutti i giorni Un giorno sì L'altro pure Oh, il mio canale Non fa video da solo Che palle Mi hanno chiuso Mi hanno chiuso Mi hanno chiuso Porca troia Tutto ok? Sì, sì Praticamente mi è nato sotto le palle Oh, oh Ole Si gode E niente Non facciamo prende più nulla No, io li sto facendo a fatica 50.000 punti Sto a 50.000 Ma poi sponano pochissimo Non è come prima Ma si rinandiamo là? No, prima eravamo Molto In un posto molto più stretto E soprattutto ora non sopravvivremmo Troppo ci mettiamo a uccidere 60k Sì, 60k Trasta il processo Porvo Madonna 60k Dai, racconta un po' Che hai fatto oggi Mamma mia, oggi sono da lavoro Che tu palle Ho un velore magna Porco, tu c'ho proprio fame Mamma mia, anch'io ho una fame C'era uno zombie invisibile Non voglio farti preoccupare Sì, anch'io Anche io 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 Pochi punti Eh, portameli Portameli Raggruppateli Facciamo prima Perché non ce la faccio Con le munizioni Non ce la fai con le munizioni No, ho le ultime 300 Vabbè, in caso vai a comprare l'arma Ne sto tenendo Ne sto spendendo pochi Portameli, portameli Che ho finito No, sono a terra Come sei a terra? Finito Paolo Andiamo, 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 andiamo Che ho finito praticamente Vai, vai, vai Ci sei? Ho finito Sì, tanto sto a 799 Ma dove si va di qua? Aspetta Guarda che è immensa Non hai capito No, ma di qua si va da qualche parte Oddio No, poi scendi giù Ah, scendi giù dove c'è la cassa Ok, io direi di andare E di qua? No, non c'è niente Andiamo, Forvo Studati questi 80.000 punti Mamma mia Porco 2 Bella, sì Pannaiosa E niente No, dai, andiamo, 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 Forvo Andiamo Vai, Forvo Forvo, vai Veloce Vai, vai Finiamola Finiamola, Forvo Finiamola Finiamola No, adesso speriamo Tutte le munizioni che abbiamo Io ho le ultime 453 Mettiti un po' più avanti Mettiti più avanti No, no, in piedi, in piedi, Forvo In piedi In piedi a sinistra In piedi a sinistra In piedi a sinistra Sinistra, Forvo Ah, per che cazzo ne so E allora? Ok, a posto Spara E allora? Mettiti più avanti e spara Di continuo A posto In che senso? Stavo facendo la dame Ehi, sì Ciao a tutti ragazzi Dai, Forvo Finiamola Let's go Let's go Zero a terra Tutte e due flawless Siamo fortissimi No, troppo forti Let's go 40 minuti Per fare una mappa Crazy Una crazy mappa Bellissima Veramente una merda A sette volte 23 giga non li vale Ma manco per sbaglio No, ma neanche per sbaglio Vabbè Ciao a tutti Addio No, ma neanche per sbaglio